Il momento di profumi L'odore animale dei sambuchi che parla a te di botanica nel modesto lembo di selva ingemmato di agri ristoi per turisti a me che come un cane inspiro questa fremente traccia di gioia per soffocare la noia delle nostre sere assennate dice che sono tornati i naufragi nell'aria impazzita di odori che ora nel rovescio del tempo il danno ha centrato la bulla grazie a tutti grazie a tutti